Giulia, qui ispirata a Barba Rossa Sì, sì, sì Io dico solo con le labbra Tu con la voce Uno, due, tre, via Vittoria Uno, due, tre, via Sali, sali, senti, senti Sali e poi, cali És Buf, la, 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 la Una, la, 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 la Sali, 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 sali Non mi guardate. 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 Che animale è solo? Che animale è solo? Che animale è solo? La gallina. Ah, la gallina! E questo è la gallina? Il pulcino. Il pulcino, sì. Il pulcino è la gallina. Mangia il seme. Il pulcino è il pulcino. Il pulcino è il pulcino. Il pulcino è il pulcino. Che animale sono? La tata lunga. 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie. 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 Grazie a tutti. Grazie. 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 Grazie.